3, 4 ciclamini bianchi e poi ho un vaso dovizioso di foglie che non la smette più di scalare il soffitto e ho risorse, tesori e un piccolo segreto non tremendo che filtra nella vena della mano e tinge il mio sangue di fulgido rosso. Ora sei tutto preso da molti calcoli, a me non pensi, non parli, davvero nell'etere sommo, librato come una lieve nebbia che si mischia alle nubi e con le loro gocce spande polvere di perle all'alba. L'ho sempre saputo che mi avresti trattata così, una storia da niente, senza alcun risvolto misterioso, ma quel monte è un monte di gradante nel mare, a picco nel diafano turchino dell'acqua ti ha scordato, quel monte è tutto mio, non tuo.